Eh no, bisogna vedere che questa è la mia postazione. Eh, esatto. Questa qui è un must. Lavoro sempre, so tutto del sanguato, ma non ti basta, ma è quello che ti goda. Ti dici sempre che mi non faccio un caso, ti goda il veo e ti tardo il tuo braccio. Dopo sti fatti, mi rocca più l'inganno, chi dice donna vuol dire sempre inganno. Non ce la faccio più a stare insieme a te, ti vieni, Marco, ti spiego anche il perché. Perché ti pari? Cancala, di me vuol più bene, di me vuol ciucciarmi il sangue, di me vuol far morire. Cancala, di me vuol più bene, di me vuol più bene. Non te voglio più, solo questa vita, ne avanto più. Cancala. Però ci sarebbe il balletto qua, eh? Ah, che balletto, ma non si può. Mi pare un sogno, mi sento un altro uomo, ringrazio il cielo, che meglio ha fatto il dono. Deve rivelarmi, che ha creato tirannia, e deve cavarmi da questa agonia. Ma adesso basta, la patria si è finita, se ti vuoi scrivere, domanda che altro sia. Te vendo il canno, e già ti visione, e spuso tu te, erode del giro. Dopo sti fatti, ti ti vuol più dar, neanche a Bernarda, non ti me vuol più dar. Dobbiamo dire... Dobbiamo dire... A quel rispetto, che ho pronta la soluzione, te vieni in cura, te vieni in cura, te vieni toncarecione. Così ti impari, cancala, mi far morire. Le rete di pisutto. Mi conto in banca, mi compro ancora il tu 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 tu. Ma le vengo cancala, non mi voglio più. Dormino col muto, e non lo lascio più. Basta, basta! Basta! Basta!